Il forte vento di Firenze Il tagliavento lo chiamano Il tagliavento, lo senti? La compostezza di Rui E' veramente degna di un emittente clese della BBC Ma come si fa a scherzare a fronte di un delitto? Quello che è successo l'anno scorso Lui oggi ha rivissuto Leonardo, lui oggi ha rivissuto Il vento che a voi non piace Mila Juve l'anno scorso E' la stessa cosa E' il vento che a loro non piace Martinelli dica Io dico questo Secondo me il tagliavento è stato vistosamente Ho portato il tagliavento Così adesso sentiamo Come lo vuoi il tagliavento? Debole? A lui magari Debole? Debole? Ma lo dò racconto? Ho forte Alleluio Il tagliavento di oggi Bello fresco? E ti spetti la barriera? Vuoi la bandiera? La bandiera se c'è Anche perché c'è Antonio che sta suggerendo Il tagliavento No perché vedi il tagliavento? Come fa andare ancora? E' certo La bandiera E' proprio la tua giornata Voi siete abituati a avere il vento in Europa Niente regali oggi al Milan Quando volete il vento chiamate Sei vergognoso Quando volete il vento chiamate Che faccia? Lo so Lo so che quando c'è bisogno di parlare con un arbitro Bisogna chiamare te Lo so